Vi avevo promesso che avremmo riniziato a parlare di politica nel momento in cui ci sarebbero state delle notizie sicuramente più interessanti e sono quelle che potete trovare aprendo i giornali oggi in edicola. Il centrodestra infatti ha scelto il nome di chi sarà designato a succedere al ruolo di Paolo Truzzu come sindaco di Cagliari, o forse dovremmo dire sindaca, perché il nome scelto è quello di Alessandra Zedda, ex consigliera regionale di Forza Italia, che ha lasciato il partito proprio a ridosso delle elezioni regionali per presentarsi inizialmente con una sua candidatura da indipendente e poi ritirare nel momento in cui appunto Paolo Truzzu si è candidato come presidente di regione, perdendo poi contro Alessandro Todde. Questa è un po' la storia recente, se vogliamo, di quelli che sono stati i passaggi che hanno portato alla scelta di Alessandra Zedda, una decisione che però non ha accontentato tutti all'interno dello schieramento di centrodestra. Il Partito Sardo d'Azione infatti ha comunicato di lasciare lo schieramento e di rompere l'accordo con la Lega nel caso in cui appunto non venga scelto il nome di Gianni Chessa come futuro sindaco di Cagliari. Questo perché ovviamente dopo lo smacco di campagna elettorale in cui Cristian Solinas era stato silurato, lo possiamo dire, dalla coalizione, c'era l'aspettativa di poter dare un nome almeno per il capoluogo e di conseguenza l'equilibrio che si era creato all'interno della coalizione si è di nuovo rotto. Adesso bisogna capire se il Partito Sardo d'Azione sceglierà di correre in solitaria, magari sempre con la candidatura di Gianni Chessa, oppure sceglierà alla fine di riallinearsi al centrodestra, così come era avvenuto anche per le elezioni regionali. Se siete interessati ad avere un quadro molto più completo di quello che vi ho raccontato, pagina 2 e pagina 3 trovate gli articoli sulla Nuova Sardegna a firma di Giovanni Bua e di Umberto Aime, che cercano di raccontare anche il retroscena dietro a questa scelta. Io sono Alessandro Manno e oggi vi do il quadro d'insieme di giovedì 4 aprile. Buongiorno a tutti voi all'ascolto. Come vi avevamo raccontato anche nelle settimane precedenti, dopo una fase di stanca in cui si cercava di capire quali potessero essere i nomi giusti da mettere nei vari assessorati, a meno di 2 mesi dal voto di Cagliari e Sassari era quasi naturale che si sarebbe giunti a una convergenza su determinati nomi in modo tale da lanciare appunto la campagna elettorale. Sarà un voto importante per il centrosinistra, sicuramente per confermare il trend positivo dopo la vittoria delle elezioni regionali, e soprattutto ancora per il centrodestra per far vedere che il voto del 25 febbraio è stato soltanto un passaggio a vuoto. Certo, Sassari e Cagliari sono le due città dove Alessandro Todde ha preso maggiori voti e sono anche le più popolose della Sardegna, di conseguenza il voto sarebbe ovviamente molto importante. I nomi anche per la successione di Nanni Campus e di Conoci a Sassari e Alghero rispettivamente sono già stati fatti dal centrodestra. Parliamo di Gavino Mariotti, attualmente rettore dell'Università di Sassari per il capoluogo turritano, mentre invece Marco Tedde per quanto riguarda la città di Alghero. Di conseguenza adesso il centrosinistra dovrà accelerare su dei nomi per cercare di proporre appunto un'alternativa a queste scelte già in campo e dare l'opportunità al candidato o candidata di poter lavorare con serenità in modo tale da confermare il risultato che è stato ottenuto alle elezioni regionali. Andiamo sull'Unione Sarda, pagina 6, per un articolo a firma di Marcello Coco che parla della situazione all'interno dell'ex fabbrica delle acciaierie sarde che si trova a Elmas, una struttura in stato di abbandono nella quale non è stata fatta nessuna bonifica e si parla quindi di un enorme rischio inquinamento. Dopo anche i fatti che sono successi a Piscinas nel weekend prima delle festività pasquali, ovviamente l'attenzione verso i resti industriali che sono stati abbandonati e in molti casi neanche mai bonificati è decisamente alta, tenendo anche conto del fatto che all'interno dell'area della vecchia fabbrica dovrà sorgere un centro commerciale e di conseguenza ci si è chiesti se le persone che poi andranno a lavorare e che poi passeranno del tempo all'interno del centro commerciale siano in una situazione di sicurezza dopo che appunto delle bonifiche non sono state mai effettuate. Il tema del recupero dei vecchi edifici industriali che sono stati abbandonati nel corso
degli anni è ovviamente uno dei temi più importanti per la Sardegna, è stato anche uno dei temi toccati ad esempio dai candidati alle ultime elezioni regionali. Questo perché ovviamente più si va avanti nel tempo, più quell'ingombrante passato di investimenti industriali anche abbastanza scellerati in molti casi ha portato a un aumento del rischio di inquinamento e di disastro ambientale in molte aree, e di conseguenza più passa il tempo più si rende necessario ovviamente un intervento per far sì che questi territori siano effettivamente ripuliti dai rifiuti e dai resti industriali e siano finalmente fruibili per tutti i cittadini. E torniamo a parlare di impianti sportivi in Sardegna, e lo facciamo perché ci sono una serie di articoli oggi sul giornale, sull'Unione Sarda in particolare, che raccontano proprio lo stato di determinati impianti in Sardegna. Si parla ad esempio a pagina 24 in cronaca di Cagliari dei campi da calcio di Assemini che si trovano ancora in una situazione di degrado e che inizieranno a breve i lavori per 2 stadi cittadini, con la messa a norma anche delle tribune in modo tale da poter essere fruibili appunto anche ai tifosi. E poi a pagina 17 sempre sull'Unione Sarda troviamo il racconto dello stato di semi-abbandono, se così possiamo dire, comunque sia di grave degrado, che c'è nell'impianto CONI di Cagliari, nello stadio dell'atletica leggera, che è in uno stato ormai di degrado a causa della pista che è molto consumata, dell'impianto di illuminazione che è danneggiato e di quello che dovrebbe essere un fiore all'occhiello dell'atletica sarda, in cui si potrebbero svolgere tante gare nazionali e internazionali, che però non può essere utilizzato proprio a causa dello stato in cui versa l'impianto. Questo perché molto spesso si costruiscono questi impianti anche molto grandi senza poi fare le dovute opere di ristrutturazione. Questo porta ovviamente molte persone ad allontanarsi dalla pratica sportiva perché non ci sono gli impianti necessari, e porta anche a dover investire tantissimi soldi nel momento in cui poi bisogna costruire degli impianti nuovi, perché ovviamente non si può stare senza campi sportivi. Ad esempio è quello che viene raccontato a pagina 21 sulla Nuova Sardegna per quanto riguarda Porto Torres. Il comune infatti investirà 2 milioni di euro in un intervento per realizzare un campo coperto e uno all'aperto con un campo polivalente con strutture per il calcio, il basket, il volley e il tennis. La voglia di sport ovviamente c'è tantissimo, soprattutto di farlo all'aperto, però ecco, il fatto che in tante zone della Sardegna non ci siano degli impianti adeguati deve far pensare a quanto la tutela di un bene che poi ha un impatto sulla comunità debba essere messa al centro e non basti soltanto costruire e poi far sì che le persone lo utilizzino senza appunto seguire tutte le fasi di cura e di ristrutturazione degli impianti. Andiamo a chiudere brevemente con la pagina sportiva, perché ieri l'Olbia ha perso per 5-0 in trasferta contro il Rimini e vede allontanarsi sempre di più il raggiungimento dei play-out. Ha portato l'esonero di Gaburro e alla promozione invece in prima squadra di Oberdan Biagioni, attuale tecnico della primavera dei bianchi. Un cambio in panchina necessario per cercare di dare una svolta, provare l'ultimo colpo di coda per cercare di ottenere appunto un posto nei play-out e quindi giocarsi la salvezza in Serie C all'ultimo atto. E questa è l'ultima notizia anche per oggi. Per quanto ci riguarda, l'appuntamento è per domani, ultima puntata della settimana. Da parte mia e da tutta la redazione di Talk Sardegna l'augurio di una buona giornata. Ciao! Talk Sardegna è una testata giornalistica registrata presso il Tribunale di Cagliari. Il direttore responsabile è Matteo Meloni. Quadro di Insieme è un podcast prodotto da Talk Sardegna, grazie al contributo di CRAI Sardegna.